L'isola di fuoco, la maledizione di Vulcar, è un rifacimento dell'omonimo gioco del 1986. In questa versione restaurata da 2 a 4 giocatori, ognuno deve muoversi sull'isola sfruttando le carte in possesso, collezionando più tesori possibili e cercando di guadagnare in fretta 3 diverse carte fotografia che innescano la fine della partita. Nel gioco sono presenti un'isola, composta da 3 regioni assemblabili separatamente, 4 biglie palla di fuoco e 6 biglie tizzone, che i giocatori scagliano contro gli avversari cercando di atterrarli per rubare loro i tesori. 2 biglie extra, da utilizzare se qualche biglia è andata perduta. Una testa di Vulcar, dalla quale i giocatori lanciano le biglie palla di fuoco. 4 miniature, ovvero i segnalini di ciascun giocatore. Un elicottero, cioè il punto di partenza e arrivo dei giocatori. Un dado, che viene utilizzato per spostarsi sull'isola da una caverna all'altra. Un cristallo cuore di Vulcar, cioè un tesoro particolare posto sulla sommità dell'isola che i giocatori possono recuperare al fine di ottenere 7 punti a fine partita. Una scala e 2 ponti, ovvero le cosiddette caselle instabili sulle quali i giocatori sono costretti a terminare il loro movimento. 7 alberi, che i giocatori possono ruotare tramite alcune carte per direzionare le biglie palla di fuoco e tizzone. 30 carte azione, cioè le carte che i giocatori utilizzano per spostarsi sull'isola e attivare determinate azioni. 12 carte souvenir, ovvero alcune carte particolari che permettono ai giocatori di effettuare azioni aggiuntive. 12 carte fotografia, che i giocatori devono collezionare per ottenere punti e andare via dall'isola prima degli altri. 36 segnalini tesoro, che vengono disposti casualmente sull'isola e permettono ai giocatori di ottenere diversi punti a fine partita in base alla quantità e alla tipologia posseduta. 4 carte consultazione dei giocatori, che elencano la sequenza di azioni da effettuare nel turno e il numero esatto di punti ottenibili a fine partita da tesori e fotografie. Un portasegnalini fauci, cioè un contenitore di tesori che viene riempito durante la partita e dal quale i giocatori possono attingere un segnalino tesoro a fine partita qualora riescano a risalire sull'elicottero. Un segnalino penny fortunato, ovvero un particolare tesoro da 6 punti che viene collocato nelle fauci ad inizio partita e che viene preso solitamente dal primo giocatore che risale sull'elicottero. Un indicatore del cataclisma, dal quale vengono aggiunte biglie e palla di fuoco alla zona dell'isola denominata cicatrice, se i 3 spazi vuoti sotto di esso vengono riempiti con 3 carte azione cataclisma. 2 segnalini turno, da utilizzare per le partite a 2 giocatori. E 2 pannelli di copertura, che possono essere utilizzati facoltativamente per coprire gli spazi vuoti dell'isola assemblata. Le carte azione vengono giocate una volta per turno e mostrano il numero esatto di spazi che il giocatore deve percorrere sull'isola e alcune azioni aggiuntive da effettuare facoltativamente. Le carte souvenir indicano ai giocatori quando possono essere giocate e offrono particolari bonus. Non c'è limite al numero di carte souvenir che ognuno può possedere o giocare. Si monta l'isola assemblando opportunamente le 3 parti. La testa di Vulcar viene posta sulla sommità del plastico, nel suo apposito spazio rivolta verso l'eliporto. Si collocano i ponti e la scala nei luoghi corrispondenti e si inseriscono i 7 alberi nei relativi fori, con le radici puntate verso la testa di Vulcar. Si collocano 6 biglie tizzone sugli appositi slot focolare e una biglia palla di fuoco nella cicatrice. Si posiziona l'indicatore cataclisma vicino all'isola e si collocano su di esso le 3 biglie palla di fuoco rimanenti. Il cuore di Vulcar viene posto sulla sommità dell'isola vicino alla testa. I segnalini tesoro vengono mischiati e collocati a faccia in su sugli appositi slot tesoro. Le fauci vengono poste accanto all'isola e viene collocato al loro interno il segnalino penny fortunato. Ogni giocatore prende una carta di consultazione e una miniatura corrispondente, collocando quest'ultima nell'elicottero vicino all'isola. Le carte fotografia vengono posizionate a faccia in su accanto all'isola. Si mescolano separatamente i mazzi azione e souvenir e si distribuiscono 2 carte azione e una carta souvenir coperte a ogni giocatore. Il giocatore più giovane inizia per primo. Il movimento iniziale di ogni giocatore sarà dall'elicottero all'eliporto. Il turno di gioco di ogni giocatore si divide in 4 fasi. Se la miniatura del giocatore di turno è stesa a terra, egli deve rimetterla in piedi nella casella in cui si trova. Se la miniatura si trova a cavallo tra più caselle, il giocatore può scegliere quella su cui rialzarla.
Se la miniatura si trova stesa in un fiume o in un rivo di lava, il giocatore deve spostarla sulla casella alla fine del fiume o del rivo. Se ci sono più caselle selezionabili, il giocatore può sceglierne una. Se la miniatura si trova fuori dall'isola, il giocatore deve spostarla in una qualsiasi casella caverna. Il dado, in questo caso, non deve essere tirato. Infine, se la miniatura si trova in qualunque altro posto, il giocatore dovrà collocarla sulla casella più vicina al luogo in cui si trovava. Il giocatore di turno gioca una carta azione dalla propria mano e dopo aver eseguito il movimento e l'eventuale azione aggiuntiva pone la carta azione sulla pila degli scarti. Egli deve muoversi dell'intero ammontare di caselle indicato dalla carta, salvo fermarsi su una casella instabile. Il movimento può essere effettuato in qualunque direzione, ma una volta scelta non può essere cambiata fino alla fine del movimento stesso. Le caselle dove le miniature possono camminare sono di color sabbia chiaro e sono collegate tra loro da sezioni marrone color fango che possono essere solo oltrepassate. Le radici degli alberi non fermano il movimento delle miniature. Il primo movimento di ogni giocatore va effettuato dall'elicottero all'eliporto. Quando tutte le miniature sono sull'isola, viene messo da parte l'elicottero fino all'innesco della fase finale di gioco. Se il movimento di un giocatore inizia da, passa per o termina sopra una casella caverna, egli tira l'apposito dado e colloca la miniatura su un'altra caverna con il numero corrispondente. Lo spostamento da una caverna all'altra non viene considerato un movimento. Dopodiché il giocatore può terminare il suo eventuale movimento restante fuori dalla caverna. Se tutte le caverne con il numero ottenuto sono occupate, il giocatore resta sulla caverna attuale e termina immediatamente il suo movimento. I ponti e la scala sono le caselle instabili sulle quali i giocatori sono costretti a terminare il loro movimento per poi muoversi nel turno successivo. Essi possono comunque effettuare l'azione aggiuntiva della propria carta. Se un'altra miniatura è già presente sulla casella instabile, il giocatore di turno deve oltrepassarla fino alla prima casella disponibile e proseguire il movimento. Se il movimento di un giocatore inizia da, passa per o termina sopra una casella fotografia o tesoro, egli può prendere la carta fotografia o il segnalino tesoro corrispondente. Il giocatore di turno non ottiene la carta fotografia se possiede già una fotografia di quel colore, se le carte fotografia di quella casella sono state esaurite dagli altri giocatori o se un'altra miniatura si trova nella casella fotografia. Se il giocatore di turno giunge sulla casella eliporto, trasportando almeno 3 carte fotografia di colori diversi, viene innescata la fase finale della partita, che verrà spiegata successivamente nel tutorial. Le caselle tesoro sono contrassegnate da una linea di triangoli rossi. Ogni giocatore può raccogliere un solo segnalino tesoro dagli slot corrispondenti a quella casella, fatta eccezione per una particolare carta azione, ma può farlo su ogni casella tesoro attraversata nel movimento. I giocatori posizionano i segnalini tesoro collezionati a faccia in giù di fronte a loro. Se si oltrepassa un'altra miniatura, il giocatore deve tenere conto della casella occupata nel suo movimento. Se invece il suo movimento termina sulla casella occupata, egli deve muoversi di uno spazio ulteriore verso la direzione scelta inizialmente, ignorando tesori o fotografie della casella in questione. Il cuore di Vulcar può essere raccolto come qualsiasi altro tesoro. Quando questo accade, il giocatore di turno colloca una biglia a palla di fuoco nella cicatrice. Se si oltrepassa la miniatura di un giocatore che trasporta il cuore di Vulcar, il giocatore di turno può rubare quest'ultimo. Dopo il movimento, il giocatore può eseguire facoltativamente un'azione aggiuntiva descritta sulla carta azione. Una di queste azioni è rappresentata dal simbolo rotazione che permette di orientare la testa di Vulcar di uno spazio o di ruotare un albero verso qualunque direzione. Alcune carte azione mostrano più simboli rotazione, ma il giocatore può sfruttarne uno solo per ruotare la testa di Vulcar. Quando viene lanciata una biglia a tizzone, il giocatore deve usare soltanto un dito per spingerla. Non può usare la schicchera, ma può spingere la biglia con la forza che preferisce, facendo attenzione a non farla uscire dall'isola, nel qual caso dovrà collocare uno dei propri tesori nelle fauci e ogni altra miniatura atterrata verrà riposizionata in piedi. Se un giocatore gioca una carta azione Cataclisma, esegue il movimento indicato, dopodiché può compiere l'azione aggiuntiva che consiste nell'eseguire una rotazione e nel prendere tutte le biglie palla di fuoco presenti nella cicatrice, lasciandole cadere una alla volta nella testa di Vulcar. In qualunque caso, la carta azione Cataclisma deve essere posta alla fine del turno sotto all'indicatore Cataclisma.
Quando viene posta la terza carta sotto l'indicatore, il giocatore di turno deve rimescolare tutte e tre le carte azione cataclisma dell'indicatore insieme alla pila degli scarti azione e porre nuovamente il mazzo a faccia in giù vicino all'isola. Successivamente sposta permanentemente una biglia palla di fuoco dall'indicatore cataclisma alla cicatrice. Se la biglia aggiunta alla cicatrice è la quarta, viene innescata la fase finale della partita che verrà descritta più avanti nel tutorial. Se un giocatore viene atterrato da una biglia tizzone o una biglia palla di fuoco, egli deve scegliere un proprio tesoro e donarlo al giocatore che ha scagliato la biglia, dopodiché pesca una carta souvenir. Se il giocatore di turno atterra una sua stessa miniatura, dovrà porre nelle fauci uno dei propri tesori a scelta e pescare una carta souvenir. Una miniatura può cadere a causa delle vibrazioni delle biglie scagliate, questo equivale ad essere stesi a terra. Le miniature che sono state spostate da una biglia ma sono rimaste in piedi vanno riposizionate sulla loro casella originale. Se l'isola viene urtata, si ignorano gli effetti e si riposiziona ogni cosa dove si trovava. Il giocatore di turno, dopo aver svolto le azioni e scartato la carta, ne pesca nuovamente una dal mazzo azione. Il giocatore di turno rimette tutte le biglie scagliate nel turno nei loro slot prestabiliti e riposiziona i ponti e la scala qualora siano spostati. Il turno termina e la partita prosegue con il prossimo giocatore in senso orario. Quando un giocatore giunge sulla casella eliporto, trasportando almeno 3 fotografie di colore diverso, oppure se nella cicatrice ci sono 4 biglie alla fine di un turno, viene innescata la fase finale della partita. L'elicottero viene nuovamente collocato vicino all'eliporto e i giocatori possono salire su di esso anche se non possiedono 3 fotografie. Un giocatore può salire sull'elicottero nel turno in cui compare se non ha terminato il suo movimento. Inoltre, ogni giocatore può raggiungerlo anche con un movimento superiore alle caselle necessarie. Quando un giocatore sale sull'elicottero, prende un segnalino dalle fauci e lo pone davanti a sé insieme ai tesori accumulati. Può trattarsi del segnalino penny fortunato o di un tesoro messo nelle fauci durante la partita. Quando un giocatore sale sull'elicottero, non scende più per il resto della partita. La sua miniatura non può più essere stesa a terra e nessun altro giocatore può muoverlo, oltrepassarlo o rubargli nulla. I giocatori che si trovano sull'elicottero possono inoltre giocare una carta nel loro turno, ma si limitano ad effettuare solo l'azione. La partita termina quando ogni giocatore è salito sull'elicottero o quando tutti hanno svolto 2 turni durante la fase finale della partita. I giocatori sommano i punti dei tesori e delle fotografie ottenute. Essi possono ottenere, per ogni tipologia di segnalini tesoro, 1, 3, 6, 10 o 15 punti per 1, 2, 3, 4 o 5 tesori collezionati di quella tipologia. Se un giocatore ha guadagnato più di 5 tesori di una tipologia, ottiene comunque 15 punti. Il cuore di Vulcar e il penny fortunato fanno ottenere rispettivamente 7 e 6 punti. Infine, ogni fotografia collezionata fa ottenere 5 punti, ma solo se il giocatore che la possiede è riuscito a salire sull'elicottero. Il giocatore con il punteggio più alto è il vincitore. In caso di parità, il giocatore che è riuscito a raggiungere l'elicottero per primo è il vincitore. Se nessuno dei giocatori in parità ha raggiunto l'elicottero, il giocatore più vicino a quest'ultimo è il vincitore. In questa modalità ogni giocatore controlla 2 miniature utilizzando l'apposito segnalino turno che viene collocato a inizio partita su una delle 2 carte personaggio scelte. I 2 personaggi utilizzano una miniatura alla volta alternandosi. Ogni personaggio viene attivato spostando il segnalino turno sulla relativa carta personaggio. Le carte azione e le carte souvenir sono condivise tra i personaggi di un giocatore. I tesori invece non sono condivisi e vengono posti sulla relativa carta personaggio fino al calcolo dei punteggi. Le fotografie sono condivise tra i 2 personaggi, ma in questa modalità ogni giocatore deve collezionare 6 fotografie per poter evocare l'elicottero dall'eliporto. I giocatori possono avere 2 fotografie dello stesso colore, ma non con lo stesso nome. Se un giocatore atterra una sua stessa miniatura, colloca un proprio tesoro a sua scelta nelle fauci e pesca una carta souvenir. I 2 personaggi di un giocatore possono rubarsi i tesori a vicenda. Infine, quando i giocatori calcolano il proprio punteggio finale, devono sommare i tesori accumulati dai 2 personaggi.
Esistono diverse espansioni dell'Isola di Fuoco, la maledizione di Vulcar. Una di queste è il relitto della sciabola Cremisi. Questa espansione è composta da un'isola pirata, cioè un'ulteriore isola con caselle, tesori e biglie aggiuntive da collocare vicino all'isola principale. 4 biglie palla di cannone e 4 biglie tizzone, che i giocatori scagliano contro gli avversari cercando di atterrarli per rubare loro i tesori. 2 biglie extra, da utilizzare se qualche biglia è andata perduta. 10 zaffiri maledetti, cioè dei particolari tesori che possono anche essere spesi per effettuare un'azione aggiuntiva. Un bompresso, ovvero l'albero posto sulla prua del relitto dal quale si può scagliare una biglia tizzone. Un timone del capitano, cioè una casella instabile con una quarta tipologia di fotografia che può essere collezionata insieme alle altre, facendo ottenere al giocatore che la possiede 10 punti a fine partita, ma solo se tale giocatore è riuscito a salire sull'elicottero. Un albero con coffa, dal quale i giocatori rovesceranno le biglie palla di cannone. 3 cannoni, che deviano il corso delle biglie tizzone e palle di cannone. 10 carte azione, 3 carte souvenir e 3 carte fotografia, da aggiungere ai mazzi del gioco base. 8 carte intenzioni sinistre, cioè dei particolari obiettivi, che se risolti fanno ottenere ai giocatori alcuni punti aggiuntivi a fine partita. E una carta di consultazione, con informazioni relative ai cannoni e agli zaffiri maledetti. Si posiziona l'isola pirata accanto all'isola principale. L'albero con coffa viene agganciato a un lato dell'isola e il timone del capitano viene posto nello spazio vuoto al centro della poppa. Si collocano i 3 cannoni negli appositi fori, con le bocche orientate verso l'albero con coffa. Si posizionano 2 biglie tizzone sopra i relativi slot focolare e una terza biglia nella mascella del teschio sul bompresso. Viene posta una biglia palla di cannone all'interno della coffa e altre 3 sulla sabbia alla base dell'isola pirata. Gli zaffiri maledetti si posizionano sugli slot tesoro in quantità pari a quella mostrata dalle icone gemma sui suddetti slot. Si mescolano le carte azione e souvenir aggiuntive nei rispettivi mazzi e si aggiungono le nuove carte fotografia al relativo mazzo. L'utilizzo delle carte a intenzioni sinistre è facoltativo. Se si decide di usarle, ne viene distribuita casualmente una ad ogni giocatore a inizio partita. Questa carta non deve essere mostrata agli avversari. La partita si svolge seguendo le regole del gioco base con qualche aggiunta. I giocatori iniziano la partita partendo sempre dall'elicottero e spostandosi successivamente all'eliporto. Se il giocatore di turno entra in una caverna, dopo aver tirato il dado, può decidere di emergere da una delle caverne situate sull'isola pirata e proseguire con l'eventuale movimento restante. Da queste caverne, naturalmente, è possibile ritornare all'isola principale. Gli zaffiri maledetti sono considerati tesori e dunque vengono raccolti e rubati come di norma. Quando un giocatore ha terminato la sua prima azione, può, una volta sola per round, collocare un proprio zaffiro maledetto nelle fauci per poter giocare una seconda carta azione. Egli deve quindi ripristinare prima le isole e successivamente giocare una carta azione dalla propria mano. Ogni zaffiro maledetto posseduto, inoltre, vale 2 punti alla fine della partita. La coffa contiene un numero di biglie palla di cannone pari al numero di biglie nella cicatrice ed alcune carte azione permettono di rovesciarla. Una volta rovesciata e risolti gli eventuali effetti, essa va ripristinata in posizione verticale, inserendo al suo interno il numero corretto di palle di cannone. Quando si vuole lanciare una biglia tizzone dal bompresso, si deve premere la fronte del teschio sottostante. Il timone del capitano è una casella a fotografia instabile e i giocatori dunque dovranno fermarsi su di essa. Un solo simbolo rotazione permette di orientare tutti e 3 i cannoni. Se un giocatore pesca una particolare carta souvenir denominata la macchia nera, egli può sbarazzarsene successivamente, dandola a un qualsiasi altro giocatore che oltrepassa. Chiunque possieda la macchia nera alla fine della partita perde 7 punti. Alcune carte azione permettono di rubare un tesoro a un giocatore oltrepassato. Il giocatore derubato sceglie quale tesoro dare al giocatore di turno. La carta intenzioni sinistre di ogni giocatore va tenuta segreta fino alla fine della partita. Questo obiettivo, se risolto, aggiunge altri punti al punteggio finale di un giocatore.